Confiscato il tesoro dei fratelli Graviano, si tratta di un patrimonio di oltre 10 milioni di euro. A finire nel mirino del nucleo di Polizia Economico-Finanziaria di Palermo sono stati i beni della storica famiglia mafiosa del mandamento di Brancaccio. Sono stati apposti sigili, infatti, a diverse attività immobili e terreni, sequestrati tre distributori di benzina, un tabacchio e un parcheggio. Poi ancora un ingente patrimonio immobiliare che ha consentito in questi anni alla famiglia di condurre una vita aggiata. Si tratta di otto appartamenti a Palermo, terreni e due ville situate tra Altaville e Misilmeri. Oggi i patrimoni vanno a confisca, il che significa che passano dalle mani del mafioso a definitivamente nelle mani dello Stato e possono essere ridati alla libera economia. E a gestire beni e attività sarebbe stata una rete di prestanomi fedeli ai due fratelli Giuseppe e Filippo Graviano, che da gennaio del 94 sono rinchiusi in 41 bis, regime di carcere duro. Condannati all'ergastolo per le stragi di Capace e Via D'Amelio, dove persero la vita i giudici Falcone e Borsellino insieme agli uomini della scorta. Il provvedimento è stato emesso dalla sezione Misure di Prevenzione del Tribunale di Palermo. Dalle indagini svolte dalla Guardia di Finanze e Coordinate, dalla Direzione Distrettuale Antimafia di Palermo, emerso come i Graviano avessero investito sin dagli anni 90 ingenti capitali nell'ambito della vendita al dettaglio di carburante. Acquisendo aree di servizio di rilevanti dimensioni nei pressi dell'ingresso autostradale del capoluogo siciliano, ed è proprio attraverso gli accertamenti economico-patrimoniali svolti dal GICO e il gruppo di investigazione sulla criminalità organizzata che si è riusciti a dimostrare che dietro l'ingente sperequazione c'erano dei prestanomi insospettabili. L'attività di Cosa Nostra ha guardato con un occhio di particolare riguardo alle pompe di benzina. Abbiamo visto nel tempo susseguirsi diversi soggetti mafiosi manifestare il loro interesse nei confronti del settore economico. Grazie.